Ehi! Wuhuuu! Ehi! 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 Wuhuuu! Campaneros! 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 Porta, signori! Hola! Di Campancio! Ad in berri lo tango! Ehi! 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 Un applauso! Ehi! Un applauso! A questi Campaneros incredibili! Ragazzi dobbiamo andare a tavola, accendiamo le luci, ci sta arrivando la carne! Mi stanno dicendo che dopo i cowboy, una volta che hanno ballato, mangiavano la ciccia, ragazzi! Mangiavano i fagioli! I fagioli! I fagioli! E scorreggiavano tutta notte, allora! Tutto ci va a provare! La sticca! La sticca! La sticca! La sticca, ragazzi! Vai! Luzi in sala ai nostri camerieri! Vai! Forza! Si mangia la ciccia allora! Forza! Benissimo! Andiamo alla grande, ragazzi! Abbiamo un messaggio! No! No! No!